Ben ritrovati cari telespettatori, ben arrivate alle nostre ospiti. Nicoletta Biancardi, segretaria generale SPCGIL del Veneto, grazie segretaria di essere qui con noi. E abbiamo anche Antonella Franceschini, segretaria SPCGIL di Padova, grazie anche a lei. A tutte e a tutti. Allora, parliamo in modo particolare per fare un po' di cultura, di informazione, anche se molte persone che ci seguono, lo sappiamo, hanno vissuto dei momenti strategici importanti, quelli di cui voi ci racconterete, però parliamo di percorso fatto dalle donne in diversi anni, di conquiste sociali rilevanti, conquiste normative e stando a quello che prevede la Costituzione, che prevedono le varie leggi, in realtà tutto potrebbe andare molto molto bene perché i presupposti ci sono tutti. Se invece vediamo la realtà fa acqua da tutte le parti. Io prima guardavo ad esempio l'articolo 37 della Costituzione, riconosce la parità retributiva. Riconosce la parità retributiva la Costituzione, attenzione, io non lo so, però di fatto non è così per esempio e tante altre cose. Allora, cominciamo con lei segretaria, quanto è importante ricordare e perché ricordare l'8 marzo come giornata internazionale per le donne, per i diritti riconosciuti alle donne? Certo. Allora intanto un saluto a lei e un saluto a tutte le persone che ci seguono da casa. Quest'anno è un anno sicuramente importante, anche simbolico, perché sono gli 80 anni non solo della nascita della nostra Repubblica, ma anche del diritto al voto alle donne, quindi anche in occasione dell'8 marzo, che ricordiamolo non è la festa della donna, è proprio la giornata internazionale dei diritti delle donne. Lo vogliamo proprio ricordare e anche celebrare perché ci sono delle tappe importanti. Infatti, come vediamo dalla nostra slide, il diritto alle donne è arrivato, diciamo, con tanta fatica e tante lotte il 1° febbraio del 1945, ancora quando la seconda guerra mondiale, diciamo, non era conclusa. Però effettivamente le donne hanno votato nel 1946 la prima volta e quindi 80 anni fa. Tutti pensiamo che la prima volta al voto sia stato il referendum, quello istituzionale, con la scelta tra la monarchia e la Repubblica. In verità ci sono stati altri 2 voti molto molto importanti, tutti e 3, diciamo, fondamentali nel 1946 per le tappe, diciamo, della nostra democrazia. E quindi, come la slide diceva, il primo voto è stato a gennaio del 1946, dove le donne sono diventate elettrici attive e passive. Cosa significa? Che hanno votato, ma allo stesso tempo potevano essere anche candidate e quindi hanno votato le elezioni amministrative e lì abbiamo avuto le prime donne sindache in quell'anno 6, tra le quali anche una veneta, della provincia di Verona, una donna della provincia di Verona, ma anche 2000 tra consigliere e amministratrici, quindi vuol dire che le donne nel 1946 sono entrate, diciamo, nella politica anche quella più di prossimità. Ecco, qui lo vediamo, 2000 consiglieri comunali e 6 sindache in Italia. Tra l'altro, ecco, ci ricorda la slide, l'affluenza femminile alle urne, ben l'89%, quindi delle percentuali molto distanti da quelle che troviamo oggi, perché giustamente le donne, la prima volta al voto, l'hanno visto sicuramente come una grande conquista per la democrazia, per se stesse e per la loro libertà. Il secondo voto è stato quello di votare, appunto, e di scegliere le madri costituenti, che sono state fondamentali non solo per la scrittura della nostra Costituzione, ma per mettere, diciamo, dentro quegli articoli dei semi importanti che poi avrebbero fatto sì che nel percorso, diciamo, anche di emancipazione delle donne, ma anche di lotta, tanti diritti venissero, per così dire, acquisiti, fino ad arrivare poi al 2 giugno, quando si è votato per il referendum istitutivo in questo caso, la vittoria, diciamo, della nostra Repubblica. Quindi molto molto importante il periodo e soprattutto, ecco, anche qui vediamo l'affluenza, tra l'altro anche qui l'89%, più donne che uomini hanno votato, e tra l'altro qui ci viene in mente il bellissimo film della Cortellesi, dove insomma ci sono anche delle battute. Un giorno bellissimo, nella cabina di votazione avevo il cuore in gola, mi tremavano le mani, insomma è stato un momento storico per le donne sicuramente, ma anche per la nostra democrazia. Tra l'altro, ecco, mi piace ricordare ieri, nelle tante iniziative che lo SPI sta facendo
tutto il mese di marzo, diciamo, in giro per la nostra regione, ho partecipato a un'iniziativa dello SPI di Verona, dove abbiamo visto assieme, poi insomma abbiamo dibattuto anche un altro film molto bello, che parla appunto dell'acquisizione del diritto di voto delle donne, in questo caso svizzere, nel 1971, quindi noi pensiamo a volte di essere state in ritardo ad acquisire, io dico sempre sì, in ritardo sì, ma ci sono dei paesi democratici vicino a noi che hanno acquisito il diritto di voto, in questo caso per le donne, molto più tardi di noi. Quindi un altro film, devo dire, molto bello e molto emozionante, che insomma, ecco, dico a tutti di poterlo guardare con molto interesse. Certo, il diritto al voto per le donne non è stato un regalo, è stata una grande conquista, frutto di tante lotte, che iniziano, se volete, anche, se vogliamo ricordare dal 1850 in poi, con le suffragette, un po' in tutta Europa. E per quanto riguarda l'Italia, molto probabilmente la spinta finale è stata data diciamo, dalle donne che si sono impegnate nella resistenza e hanno fatto effettivamente la differenza, diciamo, per conquistare la libertà di tutti uomini e donne che fossero. Quindi questo è stato un momento importante. Infatti subito dopo la Seconda Guerra Mondiale le donne finalmente italiane hanno acquisito il diritto di voto e sono diventate di fatto cittadine attive, ma come abbiamo visto anche eleggibili, e questo è molto importante, esatto, nella vita, quindi non solo cittadine attive nel ruolo politico della nostra nazione, ma possono essere e potevano essere elette appunto nei comuni, nelle istituzioni, nel Parlamento, abbiamo visto prima come madri costituenti e poi insomma come deputate e senatrici. Questo è molto importante. Abbiamo visto prima segretaria l'affluenza alle urne, sì. Lei l'ha citato anche ugualmente, inizialmente grandissimo entusiasmo, una grande opportunità, sì. Poi via via per uomini e donne comunque anche in misura superiore per le elettrici è andata scemando. Esatto. Che cosa imputate questo calo di... Cause sicuramente ce ne sono tante, perché poi c'è chi è sfiduciato, diciamo, dalla politica, ma non solo dalla politica, e quindi non esercita il proprio diritto di voto, che è un diritto ma è anche un dovere. Dall'altra parte chi sceglie proprio di non andare a votare, quindi le differenze sono proprio sostanziali rispetto a questo. Principalmente diciamo che non c'è più speranza nelle persone, non credono più ci sia una possibilità di migliorare le proprie condizioni di vita. Lo vediamo anche con i diritti che sono non solo sempre messi in discussione, ma noi rischiamo anche di arretrare sì. E purtroppo la nostra democrazia, se vogliamo che sia viva, ci dobbiamo mettere insieme, dobbiamo essere uniti e unite per lottare, insomma, perché i diritti non sono mai per sempre, l'abbiamo capito, devono sempre essere alimentati, devono essere curati, ma possibilmente anche estesi. Quando non diventano più esigibili, le persone non credono più, diciamo, nella politica, e non solo nella politica, ma anche nelle istituzioni, e questo diventa molto grave, perché poi perdi la speranza, perdi ogni cosa, e se non vai a votare non eserciti il tuo diritto, soprattutto non dici quello che pensi, ecco, e quindi alla fine sono gli altri che decidono per te. E quindi bisogna riflettere su questa cosa. Esatto, perché è anche un diritto che questo, adesso non voglio essere troppo negativa, però se non lo esercitiamo, ricordiamoci che qualche anno fa un politico diceva di tirare via il diritto al voto agli anziani, perché ormai gli anziani non contano più niente, perché ormai la vita l'hanno vissuta e quindi lasciamo il voto agli altri. Ti escludono pian pianino e iniziano magari da alcune categorie, possono essere gli anziani o possono essere i giovani, perché magari qualcuno dice non sono ancora abbastanza maturi, e così noi erodiamo la democrazia che fin qui siamo riusciti a costruire. Quindi insieme le cose si possono affrontare, ci si può battere, appunto come facciamo ormai
tutti i giorni per i diritti sia acquisiti ma anche da conquistare. Certo. Abbiamo visto un messaggio prima che un nostro telespettatore o telespettatrice ha trovato, se ricordate il titolo del film che le faceva accenno come interprete, e dice che può essere un film da mediateca scolastica, e qui l'aggancio con le giovani generazioni e io direi anche con le tante donne che vengono da altre culture, perché ormai siamo in una società poliedrica e quello che magari noi diamo per scontato non lo è assolutamente per chi viene da altre culture. Da un lato i giovani, che dovrebbero ricevere degli input e non dare niente per scontato, perché così non è, e purtroppo il rispetto delle donne da parte dei giovani non è neanche tanto scontato. Sempre presenti, attivi, lo SPI del Veneto, siete un vero esempio, altro che pensionati, ma persone attive al di sopra di ogni appartenenza politica, bravi. E quindi questo è un messaggio del nostro telespettatore e telespettatrice. Telespettatori che ci seguono. Assolutamente, infatti. E salutiamo tutti quanti indistintamente dove si trovano, che sappiamo che ci chiamano, chiedono informazioni, e le sedi dello SPI sono un po' ovunque raggiungibili. Se non potete andarci autonomamente, fatevi supportare. Poi ci sono anche altri servizi sempre del sindacato che possono anche dare una mano per chi ha bisogno di spostarsi. Tornando a noi, segretaria, il discorso di donne che vengono da altre culture, che quindi devono conoscere i diritti ma anche farli in qualche modo nelle loro comunità, farli rispettare, è un percorso che devono ancora fare? Assolutamente sì, ma dobbiamo essere anche noi, in questo caso naturalmente anche lo Stato, noi lo facciamo come organizzazione sindacale, perché poi queste donne entrano o possono entrare anche nel mondo del lavoro, ma si inizia prima con la conoscenza anche semplicemente della nostra lingua, perché poi diventa anche difficile, no, comunicare. Quindi noi al nostro interno come sindacato anche offriamo poi per le diverse anche categorie, diversi settori di lavoro, ma non solo, perché pensiamo anche a tante pensionate e pensionati che sono stati magari maestri, maestre, ma professori, che fanno anche questa attività di volontariato insegnando alle persone che entrano nel nostro paese a conoscere una lingua, e dalla lingua poi la nostra cultura, ma anche leggendo gli articoli della Costituzione e cercando di spiegare loro quali sono i nostri diritti e i nostri doveri. Quindi noi come sindacato, diciamo, è una pratica abbastanza comune che abbiamo un po' in tutte le sedi, naturalmente quelle centrali non possiamo avere nelle sedi periferiche, ma nelle sedi periferiche assieme delle associazioni culturali questa cosa viene fatta. E sono anche ci sono anche delle situazioni non solo importanti, rispetto alle quali poi noi ci possiamo anche confrontare con le amministrazioni comunali quando vediamo che ci sono dei disagi, ma nascono anche degli scambi, delle amicizie, delle sinergie. È molto bello. Certo, non lo dovrebbe fare solo il sindacato o le associazioni culturali, è una cosa che invece lo Stato dovrebbe offrire a chi arriva qui, perché c'è bisogno di integrare, c'è bisogno di conoscere e conoscerci per comprenderci meglio, ma per stare anche nella vita, diciamo, di tutti i giorni, oltre che quella lavorativa. Ricordiamoci che quando una persona lavora deve comprendere bene la nostra lingua, perché poi ci sono anche dei rischi legati all'attività lavorativa, sì. E vediamo purtroppo quanti morti sul lavoro, anche stranieri, perché magari le condizioni di lavoro non sono propriamente quelle consone, ma anche perché magari la lingua non sempre gli permette di poter conoscere, diciamo, tutte le leggi e le regole. Infatti è ancora di più diventa importante per le donne essere integrate, anche per poi educare nel modo migliore i propri figli. Poi andiamo in pubblicità, ci spostiamo poi sul territorio di competenza, cioè, diciamo più ambito di Padova, ma non è soltanto quello, e con altre tematiche, e quindi seguiteci.